Buongiorno a tutti, eccoci qui oggi in una puntata dove, in un video dove voglio insegnarvi alcuni bellissimi strumenti di allenamento gratuiti. Infatti, ok, c'è molta gente appunto che cerca lezioni di scacchi, compra libri di scacchi. È eccellente investire per il proprio miglioramento, però prima di fare investimenti, secondo me è meglio usare tutti gli strumenti gratuiti che ci sono su internet, su alcune piattaforme come l'ICES o chess.com. Ci sono moltissimi strumenti e questo che vi mostro è soltanto uno di questi. Allora, innanzitutto, per cosa fare per migliorare il calcolo? Allora, per migliorare il calcolo, uno potrebbe pensare che sia necessario migliorare la profondità, cercare di calcolare più mosse. Per esempio, se io calcolo 10 mosse in avanti, vuol dire che calcolo bene. Non sempre, a volte bisogna trovare le mosse candidate giuste, ovvero non bisogna perdere un'idea che si ha davanti agli occhi, e per far questo occorre il riconoscimento di pattern, la pattern recognition secondo la letteratura scacchistica inglese, ovvero dobbiamo cercare di studiare diversi temi, fare esercizi su vari temi per poi riconoscere appunto un determinato motivo tattico, un determinato pattern, anche in situazioni analoghe o in situazioni più complesse o combinazioni dove ci sono molti pattern insieme. A questo punto, qua vediamo in questa pagina di lices, lices.org practice, che ci sono vari esercizi di scacco matto, di tattiche di base e di tattiche avanzate, addirittura di tecnica, e proviamo per esempio a fare, ecco, un tema tattico che magari non è molto comune, ovvero il pezzo sovraccarico. Quindi l'overloaded pieces in inglese. Allora, il pezzo sovraccarico è un pezzo che sta compiendo troppe funzioni, che magari deve difendere troppe caselle. Proviamo a fare insieme questa serie di esercizi. Proviamo a vedere come risolverli e magari dopo aver risolto questi. Io non voglio soltanto. Il mio obiettivo di questo video non è soltanto che apprendiate, che miglioriate il vostro livello sui pezzi sovraccariche. Oltre a capire meglio questo concetto, facendo insieme questi esercizi, vorrei che poi sia su questo sito, facendo altre serie di esercizi, sia su altri siti, usiate questi strumenti gratuiti per migliorare appunto la vostra forza tattica anche in altri ambiti, anche con altri temi, non so, altri temi tattici che mi vengono in mente, possono essere, non so, l'attacco di scoperta, l'attacco doppio, l'attacco simultaneo, l'infilata, l'inchiodatura, la mossa intermedia, lo zuzwang, la deviazione, la trazione, lo sgombero di una casella, l'eliminazione del difensore, ci sono la sottopromozione, la promozione, ci sono tantissimi temi, vediamone uno, se poi riuscite ad andare a cercare altri esercizi e farli migliorare, fantastico. Proviamo a vedere questo esercizio sui pezzi sovraccarichi, facciamo clic, ok, e ci viene fuori la prima posizione. Allora qua tocca a noi. Ecco, vedete che l'ICES ci aiuta. Qua sappiamo che ci sarà un pezzo sovraccarico, qua abbiamo la qualità in più. Sarebbe meglio avere un pezzo in più. Qua abbiamo un indizio perché è un allenamento e quindi anche se qualcuno di voi è alle prime armi, appunto, ha l'indizio che questo pedone sta difendendo entrambi i pezzi. Questo pedone sta difendendo entrambi i pezzi, quindi possiamo appunto catturarne uno dei due, il cavallo, e qualora ci avesse, tornando indietro, se ci avesse catturato l'alfiere, noi avremmo catturato il suo alfiere vincendo, no? Avendo non solo la qualità in più, ma una torre in più. Ok, vediamo l'esercizio successivo. A questo punto, cosa potremmo fare in questa posizione? Allora, una cosa interessante, sembra che noi possiamo dare una forchetta alle due torri, anche se il nero potrebbe ridurre il suo svantaggio di materiale catturando il pedone.
Peccato che il cavallo allo stesso tempo debba difendere la casella di matto, ovvero se noi giochiamo di 7 e lui cattura con il cavallo, scacco matto. Questo cavallo è sovraccarico, non può difendere entrambe le caselle, quindi giochiamo di 7, diamo un doppio e vinceremo la partita. Proviamo a vedere questa posizione. Allora, in questa posizione dobbiamo cercare di capire qual è il pezzo sovraccarico. Allora, innanzitutto facendo una valutazione generale stiamo meglio, perché abbiamo l'alfiere buono contro l'alfiere cattivo. Cosa significa? Significa che tutti i nostri pedoni sono fissati sul nero, quindi non ingombrano il nostro alfiere che ha libertà di movimento. Tutti i nostri pedoni non sono attaccabili dal suo alfiere. Ecco, i suoi pedoni sono obiettivi d'attacco. Allora, noi abbiamo un vantaggio di spazio grazie al pedone H che è bloccato dal pedone in H7 unicamente. Ciò significa che se noi, che il pedone in H7 ha la funzione di bloccare il nostro pedone H e anche la funzione di difendere il punto in G6, ma non può compiere entrambe le funzioni. Si può dire che è appunto un cosiddetto pezzo sovraccarico. Quindi noi metteremo l'alfiere in H5. Noi vogliamo catturare il pedone in G6 e se il pedone cattura andremo ad on e se non cattura peggio per lui, se non cattura gli mangiamo tutti i pedoni. Dopo alfiere H5, se lui catturasse giochiamo G6, lui cattura, il pedone va a promozione, dopo alfiere H5 se lui cattura G6, se non fa niente catturiamo noi. Quindi giochiamo alfiere H5, fiere G6 e ora, come dicevo, questo pedone è sovraccarico, non può al contempo difendere il suo pedone G e impedire l'avanzata del nostro pedone H. Quindi catturiamo. Se lui qua avesse catturato, noi saremmo andati a donna. Dopo alfiere G8, ora perché non catturare tutti i pedoni? E qua dovremmo vincere. Ok, ora vuole continuare. Ok, cerchiamo di trovare una vittoria rapida, se possiamo. Ok, giochiamo così. Ora, ok, abbandonato perché avrebbe perso. Ok, a questo punto diamo questa posizione. Proviamo a trovare qual è il pezzo sovraccarico nella posizione nera. Quale sarà il pezzo sovraccarico nella posizione nera? La donna del nero deve difendere da un lato l'alfiere nero, d'altro canto la donna deve anche difendere l'ottava traversa. L'ottava traversa è debole, il re nero potrebbe prendere un matto del corridoio. Questo significa che potremmo provare la mossa torre per E7. Se la donna ci cattura, andiamo a dare matto. Quindi, torre per E7, lui ci dà scacco, tornando indietro, dopo torre per E7, donna per E7, avremmo potuto dare matto. Ok, vediamo questa posizione. Ora tocca a noi. Ecco qua, in questo caso, quale sarà il pezzo sovraccarico? Proviamo a vedere il pezzo sovraccarico. Abbiamo un indizio. Il re deve difendere sia la torre sia il pedone in F7. Non può difendere, cioè può difendere entrambi, ma è appunto sovraccarico. Quindi noi catturiamo in F7. Il re cattura e noi catturiamo la torre e qua abbiamo un vantaggio praticamente decisivo. Ora penso che possiamo iniziare a catturare altre cose, non so, il pedone in G7 o il pedone in E6. Qua probabilmente vincono entrambe le mosse, non so l'esercizio che mossa vuole che facciamo. Forse donna per G7, qua abbiamo già un vantaggio decisivo. Probabilmente se non sbaglio nella posizione di prima potevamo guadagnare la donna dopo la mossa del computer, dopo questa donna H7 si guadagnava la donna. Ok, a questo punto in questa posizione proviamo a vedere il pezzo nemico sovraccarico. Forse la torre in D8 sta difendendo l'ottava traversa, potremmo prendere, entriamo in ottava, diamo scacco, e qua giochiamo torre per D7, e qua abbiamo partita decisa. Ok, ora il nostro pedone vorrebbe promuovere, quindi il pedone nero sta sia difendendo la torre nera, sia sta impedendo la promozione. Donna per E6, F7 con vantaggio decisivo, qua F8 donne e vinciamo. Qua abbiamo promosso. Ok, in questa posizione proviamo a vedere quale sarà il pezzo sovraccarico nella posizione nera. Allora, il pedone in E6 sta da un lato, sta difendendo l'alfiere, sta difendendo anche la casella in F5. Avrebbe la tentazione di catturare l'alfiere. Deve essere estremamente interessante catturare l'alfiere. Se lui cattura abbiamo la casella F5 disponibile e potremmo fargli dei bei danni. Quindi catturiamo e per D5 possiamo dare scacco, fare prima
cavallo F5, dopo torre per D5, per D5, cavallo F5, da questa casella catturiamo sia il suo alfiere sia minacciamo matto e dovremmo avere un vantaggio decisivo. Qua per esempio, non so, penso che torre C8 dovrebbe andare bene, penso che torre C8 dovrebbe andare bene, però penso che anche cavallo F5 dovrebbe andare, sì. E qua a questo punto possiamo prendere o andare a prendere la torre magari a scanso di equivoci per evitare possibili reti di matto. Prendiamo l'alfiere, dovremmo avere vantaggio decisivo. Che ora qual è? C'è un pezzo sovraccarico, il cavallo. Il cavallo sta sia difendendo l'alfiere, sia sta impedendo alla nostra torre di dare matto nell'ultima traversa. Quindi giocando donna per E4 sfruttiamo il cavallo sovraccarico. Faccio notare che su cavallo per E4 avremmo dato matto. Ovvero su cavallo per E4 avremmo dato scacco in D1, avrebbe parato, poi matto in F1. Bianco gioca donna F8, a questo punto dopo tutti i cambi dovremmo avere un pezzo in più e con un po' di tecnica dovremmo riuscire a vincere il finale. Vediamo quest'ultima posizione, proviamo a vedere qual è il pezzo sovraccarico. Ok, ora penso che se non mi sbaglio il re sta controllando la casella in B7 e la casella d'entrata in D7. Questo è un esercizio un po' più difficile, nel senso che il re non difende due caselle d'entrata e quindi probabilmente possiamo immolare la torre per poi penetrare con la regina. Quindi torre B7, ora donna D7, ora dovremmo riuscire a vincere catturando tutto con scacco. Per esempio non so se E8 dovrebbe vincere perché lui cattura, re B7, diamo di nuovo scacco, poi gli cade il cavallo, dovremmo avere un vantaggio decisivo alla fine di tutto. Su re C7 catturiamo in A8, qua abbiamo un vantaggio decisivo. Ok, qua catturiamo, possiamo catturare in A6, questo vantaggio dovrebbe essere sufficiente per vincere. Poi se il computer vuole può tenerci qua per lungo tempo, però ora non so, andiamo qua, ora dovrebbero cadergli tutti i pedoni e penso che se cadono tutti i pedoni non ha chance. Ok, non so cosa sta succedendo, penso che il computer voglia... Forse questo esercizio ci fa vedere, ci fa provare a dare matto al computer qua. Ok, il computer è troppo forte ma in questa posizione non può fare nulla nemmeno lui perché lo svantaggio è troppo. Ora andiamo a donna, ora diamo scacco e catturiamo il cavallo e proviamo a vincere. Ok, ora vuole provare temi di stallo, però è ovvio che non... Cioè, è ovvio, proveremo a non dare stallo, che giochiamo, non so, cosa facciamo, non so, donna E5, donna C3, scacco matto. Ok, dopo aver visto questi temi, penso che il concetto del pezzo sovraccarico sia più chiaro. Appunto, dobbiamo sfruttare un pezzo che fa fatica a difendere due minacce contemporaneamente. E spero che non tanto solo per conoscere questo concetto tattico, ma spero che questo video possa essere uno stimolo per andare a cercare appunto su licenza e altri temi tattici che appunto si possono allenare per migliorare molto nel calcolo e sfruttare al meglio questi strumenti gratuiti che ci sono offerti da questi siti. Quindi grazie mille, spero che questo video possa esservi utile e alla prossima. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!